L'arte manca di senso, è priva del sé, essa è nulla, sola, essa non ha consistenza, essa è impalpabile, invisibile, muta, sorda, assente di colore, sapore, luce e calore, odore. Essa è immobile, eppur non ferma. Essa non ha peso, massa, volume, velocità. Essa è, seppur senza essere, è energia pura. La arte vagante, in eterna ricerca affannata del bozzolo umano. Talvolta sai lo trova e lo divora. Quel bozzolo d'umano, se viene rapito, cresce divorato, ahimè, contaminato, fin dentro le molecole, gli atomi e ancor più piccoli particolari dell'essenza viva. Essa ora si esprime attraverso quel piccolo essere umano che cresce, incosciente ed inconsapevole di essere definitivamente un mezzo di trasporto, un ponte. L'arte cambia nome, essendo viva, e consiglia al mezzo di farsi chiamare artista. Povero quell'artista, ormai in balia d'essa che lo pervade. Essa prende il suo tempo, le sue energie, le sue membra, la sua postura, la sua voce e tutto. Tutto di quell'umano ora non più umano, ma artista. Povero quell'artista, ormai in balia d'essa che lo pervade. Essa prende il suo tempo, le sue energie, le sue membra, la sua postura, la sua voce e tutto. Tutto di quell'umano ora non più umano, ma artista. L'arte, morto quell'umano, ne trova altri. Tutto tramite l'umano è eternamente viva. La arte è viva. Viva. È viva. E viva l'arte. Una vita vissuta dagli artisti, poveri umani, a servir la arte, per far arte, e viva l'arte. Spero scappi, si allontani da me, ora, adesso, via, lontano, via, assai lontano da me. So d'essere ancora in tempo, voglio salvarvi. Scrivo apposta male, mal riposte le rime e la sintassi, perché voglio che essa se ne andassi. La arte di Salvatore Nuccio.